Anche per l'arte, ho preso nella vita, però non è finita giusta, ho letto che non è finita, è che io che dobbia andare così, parlo alto, parlo alto, io ho preso, parlo alto, mi bomba, mi bomba, mi bomba, parlo alto, parlo alto, so direttamente io ho preso primordialmente, parlo alto, parlo alto, che ro延ate, earlyiasse o parlo alto. Ah, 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 uh, Grazie.